Oltre 2000 persone dentro e fuori il tendone in Prato Fiera accolgono il ministro dell'interno Matteo Salvini, che sul palco non può non affrontare come primo tema quello dell'autonomia. Ma il bello deve ancora venire e il bello sarà quando metteremo il primo storico mattone per la casa dell'autonomia, che sarà la rivoluzione per tutto il nostro paese. L'autonomia servirà a fare pulizia. Questa è l'unica alleanza in cui possiamo portare a casa l'autonomia. O ce la facciamo adesso o non ce la faremo mai più. E io sono convinto che ce la faremo adesso. Di autonomia nell'intervento precedente a quello di Salvini aveva parlato anche il governatore Luca Zaia. Già il 3 di aprile avremo l'ulteriore audizione in Senato e siamo pronti ovviamente per firmare questo contratto. Come dico sempre io, se si firma e ci danno l'autonomia bene, se no a casa tutti, ovvio, no? Questa non è, come dice qualcuno, la secessione dei ricchi. Questa è la risposta di gente che non vuole essere trattata come i pirla. Noi le tasse le paghiamo, sosteniamo chi è in difficoltà, ma tutti devono essere morigerati e essere virtuosi. Capitolo Popolari Venete poi, tra gli impegni del governo, spiega Salvini, i risarcimenti ai risparmiatori. E qua bisogna fare in fretta. E a volte anch'io mi incazzo essendo al governo. Abbiamo messo 1,5 miliardi, abbiamo approvato una legge, però c'è in qualche ministero qualcuno che aspetta una lettera da Bruxelles e l'autorizzazione da Bruxelles. Basta. Altro tema caldo che sta creando forti attriti all'interno dell'esecutivo, quello relativo alla TAV. Stiamo lavorando perché parta il prima possibile il cantiere per l'alta velocità fra Brescia, Verona e Vicenza, perché più veloce si viaggia, più veloce si arriva in Veneto, più veloce viaggiano le merci. Il ministro ha poi sottolineato il lavoro fatto sul fronte immigrazione. Ero stato a Cone e Bagnoli, dove c'erano dei megacentri, zero. Piano piano. A Treviso come siamo messi, sindaco? A Oderzo, ecco, prendo le prenotazioni. Centri per immigrati da sgomberare. Da dove si parte? Da Oderzo. Alla fine richiama tutti alle urne per le europee del 26 maggio, per poi fermarsi per gli immancabili selfie e foto.